Il mosso dell'armaggio Il mosso dell'armaggio Che è nato un po' anche lui per caso Dove c'è una Chiavari Qua in tutti i romanzi Chiavari è protagonista Però questo direi in maniera molto forte Perché Chiavari fa proprio la contrapunto Agli umori e anche alle vite delle persone Che si sgrottolano in questo mondo Che sono molto diverse fra di loro Ma legate tutte quante Poi da un unico filo Alla fine viene fuori che è tutto collegato Certo che quest'anno C'è una ciliegia e non le c'è ne uscite come viene Sì C'era un fico qua Sì O era là? Al posto di questo Al posto di questo E questo invece era Là al posto del fico Io sono qui dal 1800 E non l'ho mai visto Un fico No Io ero un fico una volta Però non era la proposta Io ero un fico a lui Ma che fa sempre lo spirito Hai presa la pasticca per la pressione Secondo me ti dà fastidio per la pesca Questo è una seconda Ah sì Perché non è assolutamente comodo Non è l'ordito Non ha Non ha Non ha Non è assolutamente comodo